Allora, questo è il gingo del campo di quest'anno, parla di noi schiavi. Abbiamo tutti quanti mazzoletti e calzoncini, noi siamo una colonia per tutti i bambini. Facciamo corso e giochi insieme nel parco, tiriamo il discogliato e le frecce con l'arco. Facciamo giri in bici e giochiamo a pallone, sappiamo distinguere un copo da leone. Diciamo il vento e il vento e il vento è la nostra vacca, però di che se spugli facciamo la cacca. Credo sempre che il nostro è meglio, perché non diamo un forte grande e un grande urlo. Oh, ah, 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 ah. Paralara, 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 paralara. Abbiamo costruito un ponte tibetano, scontato dal portino nel cuore di Milano. Sassiamo a fare il fuoco, spregando le pietre, però l'ultima volta abbiamo forciato una siepe. Faremo sempre del nostro meglio, perché allungiamo il formaggio nel grande urlo. Oh, arele, oh, arele, arele chica tonga, arele chica tonga, amasa, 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 am Ora come confusione faremo questo regalino, questo manzo, come ricordo di queste BDD? Un hamburger! Oh, all'altro! Ci si chiama il risultato! Potete girare una foto a Lucina? C'è William Così!